Alessandra Palisi, il rumore del divenire. Sei fuggito via in terre molto lontane, dove le stelle più non rilucono di luce propria. Senza te non vibrano suoni o melodie nell'immensità dell'universo. Tutto tace, anche il gorgoglio delle acque di quel fiume a cui si abbevera la nostra memoria. Cala l'oblio su ogni cosa, come sul fiore più bello che è la rosa. Quale sarà il prezzo di questo oblio ricamato dalle idee dell'assenza del tempo? Nessuna voce si ode, solo un divenire che rumoreggia dentro la mia memoria. Poesia tratta dalla raccolta Esisto, Aletti Editore.